Non si allenta da cata l'offensiva del nuovo centrodestra nei confronti al primo cittadino, il sindaco Franco Raffo, definito con un'espressione alquanto colorita il tassatore per via degli aumenti dei tributi comunali e di recente tornato a bullare gli avversari politici come sciacalli e saccaggiatori, per non parlare di altri epiteti. Il sindaco vorrebbe trascinarci nella rissa da taverna, rimarcano dal partito di Alfano, ma non ci interessa, primo, perché crediamo che la politica debba essere basata su un confronto leale e civile, secondo, perché non riusciremmo a competere con Raffo in quanto a dignità e rispetto della legge. Il nuovo centrodestra rammenta a porre recenti vicende delle nomine di esperti e consulenti, tutte iniziative che fanno appugni, dicono, con la realtà di oggi, dove la crisi morde i cittadini, che non sanno più come arrivare a fine mese, feste e festini a parte, con Franco Raffo, rimarcano sempre gli oppositori, non ha né un progetto né un programma per la città, col sindaco che ormai è un disco rotto, che canta sempre la solita bugia dei debiti e attribuisce la responsabilità inesistente a chi lo ha preceduto. Da parte nostra, concludono i dirigenti, il nuovo centrodestra Catese, continueremo sereni la nostra civile battaglia di opposizione, nell'esclusivo interesse della città, vigilando sull'operato del sindaco delle tasse con rigore e onestà intellettuale, riconoscendogli i meriti quando combinerà qualcosa di buono, ma denunciandolo ai cittadini per gli errori, i favoritismi e gli sprechi commessi.